Ah, musica! Allora, siamo pronti, Sidò? Gustati il mister pizzaiolo della Valera estate 2012, detto Fascia Bianca! Cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, tú solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. Carita linda, labios sexys, tremendo culo, ella es loquita, le encanta. Insomma, vuole dirvi che ha fatto le valigie per andare via, insomma, questo era il messaggio. La luce sempre. Voglio Giovanni qui. Dov'è Giovanni? Giovanni, ci sediamo all'ultimo sangue, primo e secondo posto, ospite d'onore. Io vado con la mia banda Le Mondrine. Esibisci? Lo devi sfidare a ballare. Questo stai spettatori. A ballare. Io sono qui. Giovanni ti sfida con un ballo, Michael Jackson, dai. Vieni qua, fagli vedere chi sei, Giovanni. Fagli vedere chi sei. Fagli vedere chi sei. Giovanni, dai. Io sono con te, vieni. Dai, vieni Giovanni. Dai Giovanni. Dai Giovanni. E adesso vediamo chi è il più bravo. Una piruletta, Giovanni! Bravo, un applauso! Dei giri veloci! 3 o 4, Giovanni, così cade per terra. Allora, grazie alla simpatia, un applauso forte di Gianni, insomma il nostro pizzaiolo estate 2012 qui alla Valera. E poi grazie anche alla simpatia di Giovanni. Allora, sì, aspetta. Ok, bravo, ok. Perché io vado ad eleggere, insomma già, dimmi. Ti ha battuto? Bravo Giovanni, complimenti, Allora, se insomma zia Franca mi aiuti a portare insomma le coppe